Bonjour à tous, bienvenue dans Échecs et Maths. Cette semaine, nous revenons sur un des championnats nationaux les plus prestigieux au monde, direction les États-Unis. Ogni anno, il campionato degli Stati Uniti è anche più rilevato che il precedente. Per questa edizione, 4 pretendanti al titolo sono in top 20 mondiali. Fra essi, Wesley So, vincitore nel 2017, principia con una vittoria, ma una successione di 6 match pari la allontana piano piano dalle sue speranze di titolo. Il favorito del torneo, il numero 2 mondiale Fabiano Caruana, è stato anche lo timido dal principio, con 5 match pari di fila. È il giovane promettitore Jeffrey Young che ha approfittato della badia di Gabizzon. A mezzo percorso è solo in testa. Ma i favoriti si sono decidati e hanno attaccato una formidevole lotta a distanza, infilando le vittorie. Come Hikaru Nakamura, di già quadruplice vincitore qui, e abbezzo al suo genere di movimento. Leiner Dominguez, giocatore a doppia nazionalità, cubana-americana, disputa il suo primo campionato degli Stati Uniti. Malgrado 2 anni senza competizione, l'anziano campione del mondo di Blitz resiste agli assalti di Fabiano Hikaru. A una giornata di avvine, i 3 giocatori si spartono a destra del campionato. Per l'ultimo giro, Fabiano ha i neri contro il campione attuale Sam Shankland, che non ha più nulla a perdere. L'ultimo si contenta di giocare solo con i Yankee e costringe Fabiano a parità. Tutto si gioca dunque tra Hikaru Nakamura, appoggiato anche lo con i neri, veto a Jeffrey Young, e Leiner Dominguez, che beneficia di un appoggiamento più favorevole. Ai Yankee contro l'elo più debole del torneo, Timur Gareev. Hikaru piglia tutti i rischi, sceglie di giocare una posizione inferiore ma dinamica, con possibilità di guadagno. E gli riesce. E la sua vittoria mette la pressione in Leiner Dominguez. È lo di no all'avvantaggio, ma il suo avversario difende proprio è. Hikaru aspetta il coronamento. Sa che Leiner non la verrà a vincere. Dopo aver guadagnato il Grand Tour, Hikaru Nakamura fa un ritorno spettacolare, vincendo il campionato degli Stati Uniti per la quinta volta. Voici une très belle partie de Jean-Thomas Geronimi à l'Open International de Cannes. Alors, Jean-Thomas est blanc et va montrer aux noirs qu'un retard de développement dans l'ouverture peut être fatal. Alors, les noirs ont joué plusieurs fois leur dame dans l'ouverture, du coup, la moindre imprécision peut leur coûter la partie. Les blancs jouent cavalier B en D2, et les noirs vont ici faire une faute. Pion A7 en A6. C'est mal joué de la part des noirs. Regardez, ça ne développe pas de pièces, et ça crée un trou en B6. Les blancs vont lancer des coups très précis contre la position noire. Cavalier C4. Avec la menace de rentrer en B6. Cavalier C6 pour les noirs. Cavalier B6 attaque la tour. Les noirs sauvent leur tour. Cavalier D5 attaque la dame. Dame D6. Fou B6 pour faire une fourchette en C7. La position noire est déjà perdue. Les noirs ont quand même joué roi F8. Fou C7 donc, attaque la dame et la tour. Dame E6. Évidemment, les blancs peuvent maintenant capturer la tour noire, mais il y a mieux à faire. Que jouez-vous avec les blancs? Cavalier G5, bien joué. Et regardez, c'est incroyable, la dame noire n'a plus de cases. Les blancs vont gagner la dame et la partie. Alors ne faites pas la même erreur que les noirs, développez vos pièces et faites rapidement le roc pour protéger votre roi.